Per sempre sentire nelle viscere le mani Tutto il giorno, tutte le settimane di cani In cerca di ossa e resti umani Se di umano c'è qualcosa che rimane Confondere il piacere col dolore L'entrata con l'uscita La violenza con l'amore La morte con la vita Per sempre urlare Senza voce, travestirsi Apparecchiare un sorriso per gli amici Fare finta di gestirsi, di non fare sacrifici E bere per provare a respirare E piangere di nascosto In mezzo al mare Sentendosi strozzare Sperando di affogare Arrancare in ritardo Non trovare cure Non avere più, non sguardo Solo due fessure Per sempre Sapere che ciò che è stato costruito Tra caso, necessità e talento È un castello di carte Già assalito dall'ennesimo Vortice di vento E poi la notte sprofondare Nell'atroce Senza né voce né parole Per dirlo Perché c'è solo il male Più feroce E risentirlo E risentirlo Risentirlo Grazie Grazie